ah citta citta la c'è la lifeline che citta ecco perchè sono morto va la lifeline secondo me c'è boh si si citta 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 te lo dico io sono spazzuola la lifeline ma ho fatto solo headshot andiamo bene proprio bene ti dico era bella ferma e bella incauta si si citta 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 si si va a lungo non c'è ah dietro per le scala di hook c'è una blu sta prendendo hard dentro eh mi ha dato il top bellissima lei di 49 49 si è esplitati si è esplitati si è esplitati un secondo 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 servono scendini? non lo so io mi devo curare è uno solo sotto tre sopra tre sopra tre somma tre sopra presa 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 ma che è qui lì sopra uuuuuh sono sentire le scanni secondo le scanne le scanne ok perfetto un attimo un attimo ovviamente ho preso l'unica z poi con la trappola del caos ci facciamo ora non ho bolla non ho bolla non ho bolla Non ci serve Ho cercato la verità Ma non arriva niente E' vero che trollata Però loro non lo sanno Però loro non lo sanno Ma qua la verità la verità la verità la vedi tu 68 di 16 No presa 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 C'era un altro team Io ho sbaglio Andiamo andiamo lo stesso Quasi si è lo stesso Sono atterrato in face Stai arrivando raid? No non so Ma dov'è lui? Su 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 Far ricaricarlo si è buttato giù Sicuramente Eh no Ok ho troppie cure Mi servono un miliardo di energeti Two hours later Hellooo Go scan Deserto Guardiamo nella grotta Patta me patta me mi hanno scanato Da strada Oh mio dio La life frame è sul tetto E' vicino Life frame crackata Crackata life frame Li ulto Infatti mi pusha Merda La life frame mi ha fatto Stai per maledissimo Locato uno Bella Locati due L'altro è flash Interessando Pedale tipo Sono in casa sono in casa sono in casa venite in casa venite in casa venite in casa Non posso Porca te ne ricordo le quante Sono in casa venite in casa venite in casa Non ho bolla eh Non ho bolla Dove stanno? Su il tetto Su il tetto Coprite me coprite me coprite me coprite me Eh zi qua ci pushano Vieni con me vieni con me Non posso coperteli Stanno entrando eh Stanno per entrare Stanno per entrare Vieni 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 qua dentro Vieni qua dentro Mi serve una cover magari riuscite a restarmi Eh Cosa mi ha fatto? Ah cheat cheat La C'erano la life frame cheat Ecco perché sono morto Ma la life frame secondo me Cioè Boh Sì sì cheat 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 Te lo dico io Sono spazzato la life frame Ho fatto solo headshot Andiamo bene Proprio bene Ti dico era bella ferma È bella in cauta Sì sì cheat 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 Sicuro 100% No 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 life frame cheat Sì sì Mi voce mi interrutto Eh allora è il team con Horizon Small Fumet Allora life frame craccata Flowdown craccata Quasi ACQOVL Cheat anche Cosa c'è il Fumet della Vogliono pushare mi sa eh Quelli sulla casa destra Ci provino Ok ora Dobbiamo Prendi il loot qua Prendi il loot qua Prendi il loot qua C'è il lì Calcola la Il flame però Passiamo full sinistra Il blocco non l'ho buttato random Sì mi tieni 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 Minchia Prendo il care package Velocemente Mi hai fatto entrare dentro Casa un attimo Stanno scappando Il team di cita sta scappando Appena è scappato Mi devo assolutissimo Il fatto è flash Eh non No vision Prendo questo per l'high ground C'è un altro care package Vogliamo prendere tre kill facili Cioè sti qua sono dentro casa Io ho 28 granate Eh ma c'è un team là Andate un secondo Copritemi mentre prendo il care package Eh mox copriti là È un po' un problema Eh sì Sono ancora lì Eh se li vogliamo Sì sì Sono tutti e tre là dentro Non farò un cazzo Andiamo andiamo Li vedo sono là Il gibo è carcato Il gibo è carcato Il gibo è carcato Il p-skipper è vero Ma che fa è che gioco È dovere Noccata a Ritley Noccata a Ritley Vuoi andarci Sì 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 Il gibo è lontano Finisciata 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 Rimaniamo qua ragazzi Ma sono due questi Si stanno pushando Stanno fai tanto è vero C'è il cheater C'è il cheater C'è il cheater Dove è la lifeline Sicuramente là È il team del cheater No non è il team del cheater Non vedo la lifeline Sì small pp Small pp è il team del cheater Te lo dico io Vi ho ultrati anche loro Occhio su uno sull'altra Uno sull'altra 44 GB 6 secondi allo scan Datemi il casco leggendario Raid dammi il casco È lì dietro Ho vision però In bulla Go Arrivo 22 al coso Mi hanno spaccato GB 1 HP GB 1 HP Cazzo Debollate Noccata No Cento seconda 2 la raid Davanti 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 Battery, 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 mi servono battery Tieni Vabbè, te la datete in posto Dammi ancora, ne ho due Oddio, c'è uno qua Sì, sì, ci sono parte gente Non pushare, non pushare È uno, è uno Non sto pushando Scappato fuori, scappato fuori Giochiamo safe, giochiamo safe Ci serve... Ma se stanno sopra loro Mox, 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 mi serve sempre tra quante la ulti Non ce l'ho, non ce l'ho Ok, raid, tra quante la ulti? Eh, 80 Tieni il casco Ci dobbiamo mettere sotto di loro Ci dobbiamo mettere là sotto Sotto il ponte Sotto il ponte Sì, per forza Mi sta sparando dal vetro Venite sotto Non ho il TP Venite sotto Tieni la porta dietro, tieni la porta dietro Tira un arc Mi toccano l'hater La bolla, la bolla La bolla 98 Appena ce l'hai fallo, eh Mi raccomando Dietro di noi, dietro di noi Ok, non ce l'ho mai più, non l'ho mai più Devi aprire Quando vuoi Apri Io bollo instat, eh No, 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 non serve, non serve, non serve Noccato uno Qua dietro Qua dietro, qua dietro, qua dietro, com'è? Cosa l'ho, scusate l'ho, scusate l'ho, scusate l'ho Eh, qua, qua, fa l'ultimo Qua No, no, armor Apri lo shield, apri lo shield No, zio Cioè, solo headshot mi piglia però, eh Solo headshot mi ha fatto Potevamo giocare un attimo in un safe invece di andare Possiamo prendere un fight pulito Entriamo troppo in tunnel vision, guys In che senso? Devamo aspettare un attimo Perché ci serve fare il fight pulito contro quelli sopra Quelli sopra c'avevano free peek su di noi E in più c'era il cheater Per cui ci hanno laserato la velocità della luce Eh, avevamo la bolla